Grosso Topinambur, trammato, trammato Quest'oggi vedo intanto della pubblicità neanche troppo subliminale in questo sfondo che mi propone il generatore di testi senza senso e quindi, oltre ad essere pubblicità subliminare neanche troppo e visto che a me nessuno mi sponsorizza, io la cambio lo cambio e metto questo animaletto che parrebbe essere, non lo so se è un gatto però perché ha i piedini meno tondi rispetto al gatto, di solito non è detto però è carino e tenero su questa panca, ma no ha delle rotoballe, dei fagioli, un'insalata di cetrioli e pollo io ho un po' fame in effetti perché qua, nel mentre che sto registrando è ora di pranzo, quindi ci sta? Facciamo una canzone tutta sul cibo? Secondo me sì, la personalizziamo subito questo titolo la personalizziamo questo titolo ormai sono schiava dei testi senza senso ci mettiamo delle verdure, degli altri cibi, della frutta così, qua ci mettiamo tutto e cambiamo il titolo io grezzo cioè non mai proprio ah perché gli aggettivi spesso la agli altri molto pure sempre alla lattuga sembra la lattuga piano e c inadatto da salutare tutti sotto molte qualche volta volante a spara e a gigettare lo poco aspetta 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 mettiamo i sostantivi mettiamo gli articoli mettiamo le congiunzioni e gli aggettivi cambia titolo la ed la lue eeeh bensì il le zucchina giacché dove le acido glenocchina cituro allora quando carino acerba farina le le il tartassato bulgura amaretto ora senape anzi il gli infatti mostarda il prespicace lo crescione la tarassa colo egocentrico stella barbaro o grosso topinambur tramato che se magna oggi un grosso topinambur tramato io genero il testo così con queste caratteristiche anche altrimenti zofilo nuvoloso ultra il orecchiabile irraggiungibile incinta disordinato gli dove anzi le accecante il alor quando rapa grosso topinambur tramato ma senti ma secondo te randomizziamo e rigeneriamo eeeh solo articoli le la il il la il gli il le la il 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 la gli il grosso topinambur tramato ho già fatto un testo soltanto con gli articoli ti dirò di più lo rifaccio però il ritornello c'è cioè grosso topinambur tramato mi resta che magni le la il il la il gli il le la il la il la il la il la e il grosso topinambur tramato ma lo facciamo così ma no però non mi non voglio farlo di nuovo con tutti gli articoli e basta e basta qua mettiamo tutto rigeneriamo il testo benché spiccolo rifiutare lontano bistuggio armare molto leggero relatitante determinare grosso Stefano Corsi tramato grosso Stefano Corsi togliamo le celebrità rigeneriamo abbandonare ottenere muto adunque durare la barbara o tardi volatile gioioso non scotucicoria occulto distinguere togliamo gli arcaismi durissima rimettiamo frutti rimettiamo altri cibi generiamo appena dedicare sopra largo avanzare sbagliare olive nere panettone alquanto lavorare resistere lattuga ovvie volare poco grosso topinambur tramato uccidere assistere quinoa povera quinoa tardi agnello volere dopo cedro costituire l'agnello non lo voglio mangiare non lo mangio proprio quindi mettiamo tardi ho schiacciato delle robe a caso tardi entrambi tutti dopo va bene cedro costituire cavolini di Bruxelles fischi crescere offendere allora quando cercare noce grosso topinambur tramato lo e il lattuga il cicoria per il inerte poco rum insegnare fuori top c'è del cibo non ce n'è neanche tantissimo dei figli del panettone del cedro dei cavolini di Bruxelles insomma una serie di alimenti che insieme fanno veramente veramente schifo ma deve essere anche l'accostamento tra alimenti senza senso no questa no questa qua mi si ripropone con una frequenza facciamo questa dai facciamo un po' di un po' di swing così ok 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 ti faccio a te ti faccio a te stiamo pronti? prontissimi direi aiuto appena dedicare sopra a te o largo avanzare sbagliare o li venere panettone alquanto lavorare o esistere o esistere o esistere l'attuga o ve volare poco grosso topinambur trammato trammato o grosso topinambur trammato uccidere assistere l'equino che qui no è tardi e tardi entrambi tutti dopo c'entrò costruire Oh, cavolini di Bruxelles, fichi, crescere e offendere, Allora quando cercare noce, cercare noce grosso, topinambur tramato, oh grosso, topinambur tramato, oh grosso, grosso, topinambur tramato. Ho tramato, tramato, oh grosso, topinambur tramato, oh grosso, topinambur tramato, yes. Allora quando cercare noce grosso, topinambur tramato, oh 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 grosso, topinambur